Anche quest'estate grande successo di partecipanti, 280 le persone che hanno invaso il centro di Caviborgo per la cena a sostegno delle opere del Comitato Assistenza Malati Tigullio, quest'anno con un obiettivo ben preciso. Il progetto della Faritimo, Associazione Ricerca Trapianto Midollo Osseo. E ormai sono tanti anni che dedichiamo questa serata a questa associazione, se lo meritano, sono quelli che curano le leucemie, linfomi, tutte le malattie ematologiche, quindi allora. Quella andata in scena è stata la 27esima edizione, un traguardo non semplice, ma, come sottolinea il responsabile diocesano della Pastorale della Salute, laddove ci sono idee, concretezza e un aiuto importante agli ammalati e ai professionisti, gli obiettivi si raggiungono. Mi sembra significativo che Gesù, viene detto che guardò in alto e disse: questi qua hanno fame. Quindi mettere insieme uno sguardo ai valori che rende concreti però, mentre noi a volte facciamo lo sguardo in alto e ci dimentichiamo della gente, o solo in basso e diventano solo interessi. Ecco, credo che lo sforzo sia quello di guardare in alto per essere capaci di essere aderenti a quelli che sono i bisogni concreti della gente. E questo è anche un luogo dove molti che si spendono, questo di stasera ma anche altri, sia un luogo dove un po' si fa questa cosa con calore, passione. I piatti sono stati offerti dai ristoranti locali, da altri esercenti del Tigullio e da tanti volontari, come quelli dell'Accademia della Ciappa di Cogorno. No, ma la gente aspetta volentieri perché sa che i ravioli di Cogorno sono buoni. Sono buoni, devo dire la verità che gli assaggi fatti in giro così depongono a favore di Cogorno. E non è campanilismo, è realtà. Ma quanto ne avete preparato? Un paio di quintali almeno.